Musica Bella raga, ciao a tutti dal cumendone veneziano Siamo su Fly Simulator X E ragazzi siamo con lo Space Shuttle Ragazzi dopo il giro del mondo Voglio un super video avaneggio Voglio andare con lo Space Shuttle Voglio vedere quanto in alto riesco ad andare Fuori dall'atmosfera Ragazzi direi di partire Bene Vai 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 Ragazzi guarda che velocità Guarda che velocità Vai amore Space Shuttle Ok Space Shuttle Roger Roger Vediamo quanto su riusciamo ad andare Aspetta un attimo Esterno Ok Sì però io voglio vedere Quanto alto sono Porca puttana Porca puttana Aspetta Apriamo osservatore bloccato Ok Roger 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 Allora Adesso voglio anche vedere Fin che vado su Opzioni No Pannello strumenti GPS Territorio Muoviti magari Grazie Chiaramente siamo sopra Venenze Adesso Ok Ora vediamo Non siamo ancora tanto su Dai cazzo Fuori dall'atmosfera Tom Tom Questo è uno Space Shuttle Ragazzi Stiamo volando Verso l'infinito E oltre voi Su Stronzo di merda Andiamo in traiettoria Verso nord In tre minuti Siamo in Svezia Ragazzi Questo Questo Shuttle Ho scaricato sempre Dal sito Che ho messo Il link Ancora Oh merda Mamma mia Incontrollabile Oddio Oddio Aspetta Relax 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 Ok Ma non riesco a dare Tanto su Però Porca Trota Qua siamo sempre Ciò siamo Non siamo Tanto in alto Però Per favore Shuttle Puoi girare? È incontrollabile Ragazzi È incontrollabile Vabbè Aspetta un attimo Uh Attenzione Sono in stallo Andiamo un po' più giù Andiamo un po' più giù Ok Così mi capisco meglio Perché se no non capisco Una mazza Qui chiama Houston Qui chiama Houston La missione è andata male Cazzo La missione è andata male Inoltre ragazzi Voglio andare fuori D'atmosfera Ma non riesco a dare Più di un tot Ancora in stallo Però vedo già buio Ragazzi Oddio Aspetta Calma Sono un po' alto Abitacolo No Ok Siamo a Cioè Oddio Quante cazzo di Quanti piedi siamo Non me lo dice Una quota indefinite Cazzo ancora in stallo Dai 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 Muovi te stronzo Entra Non è progettato Per andare sullo spazio Ma vaffanculo 92.000 piedi Beh Che pippa però Che scandaloso Io volevo fare la figata Invece Vanneggi spaziali Dai cazzo Però basta stallo Sono a 300 400 Capisco che è uno space shuttle Vai giù Vai giù Vai giù Ok Perfetto Guarda 800 Mi spazio Se voglio vedere Quanto ci metto Per arrivare In Svezia Che potrò fare con questo Il giro del mondo Cazzo Sento che in un secondo Sono passato a 90.000 piedi Cazzo Adesso ho capito Perché sono andato in stallo Non è stata una bella mossa Vai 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 Ma è incontrollabile Ok Primo aeroporto che vedo Vado Siamo a Che se sporo Siamo a mille miglia Vediamo in quanto tempo Velocità eccessiva Velocità eccessiva Rimettiamo Sto cazzo di gps Option Cioè ragazzi Ma Scusate Per questi Vaneggi Però volevo provarlo Assolutamente Scusate con voi Ok Cerchiamo qua 2000 milia Non lo so Quanto siamo Ma Ok Vediamo quanto ci mettiamo Dai muoviti Cazzo Uno shot In due secondi Deve essere in Svezia Mi prendi per il culo Mi prendi per il Hola Ok Non capisco perché Non può andare più Su sto stronzo Quanto qua Vediamo le montagne Che belle Le nostre alpi Che belle Grazie a Venezia Un saluto a Venezia Voglio provare un atterraggio Cazzo Però non ho messo Nessuna Nessuna rotta Siamo messo Venezia Tessera San Nicolò Quindi insomma Due aeroporti Che sono Praticamente A un miglio Cioè voglio provare L'atterraggio Con lo space shuttle C'è l'aeroporto Qua vicino Cazzo C'è Non c'è Un cazzo Di aeroporto Comunque pensavo Più veloce Cazzo Doveva andarmi Sulla luna Sto stronzo Ma perché Ma dai Scorrere proprio Quelli della Microsoft Hanno fatto una cagata Cazzo Mi fai lo space shuttle Non puoi farmelo solo veloce Me lo devi fare Anche pronto Allo spazio Ho fatto 126 miglia In Un secondo Praticamente Qua aeroporti Non ne vedo Forse di là Aspetta Vediamo un attimo Forse quello Oh quello Ragazzi Riprovo Riprovo Andare su Vedere se riesco A superare L'atmosfera E andare Nello spazio Comunque 90 mila piedi Insomma 99 mila piedi Non sono proprio pochissimi Ecco Diciamo che Non è proprio Una misura scarsa Però Cazzo Space shuttle Porca miseria Quello Quello forse In aeroporto L'unica chance Che abbiamo Comendone Chiama Houston Comendone Chiama Houston Rispondete Come va la missione Una merda Raga Una merda 99 mila piedi Massima Altitudine Comenda Lei è una testa di cazzo Non può fare Una cosa del genere Con lo space shuttle Lo so Mi dispiace Ma qua Questo Più di questo Non va su Cosa posso fare Forse ha mangiato troppo È il culo pesante Che cazzo ne so Atterraggio di fortuna Qua in Austria Va bene Comenda Atterraggio Autorizzato In Austria PS Vaffanculo Sei una pipa Grazie Va bene Andiamo Ho sentito Sentito Quelli di Houston Sono veramente Delle merde Ok Ma che poi In aeroporto Quello Non lo so Oddio Aspetta un attimo Sì forse sì Sì ma è impossibile Solo una velocità No forse no Forse sì Forse no Forse sì Houston Houston È un aeroporto Quello Non lo so Cazzo i tuoi Va bene Cazzo mi sembra Un aeroporto Dai Dimmi di sì Ti prego Dimmi di sì Amore mio Dimmi di sì Forse due Ce ne sono O una texture Di merda O un aeroporto Ma Cazzo però Sono abbastanza vicino Ancora non si vede nulla Roger Roger Ce l'ho in quel posto Roger Ah se non è in aeroporto Provo l'impresa Al 99% Non è in aeroporto Ragazzi Quindi Epic fail Come indiano Anche con lo shuttle Eh o Senza Ragazzi Senza GPS È impossibile Non è in aeroporto Dai Creati aeroporto Ti prego Non farmi fare La figura di merda Perché di solito Gli aeroporti Sono fatti Avete visto Con delle texture Più chiare Che a un certo punto Si vede la lucetta E cominciasse in aeroporto Però questo non sembra O sono troppo alti Adesso proviamo a scendere Mi sembra strano Cazzo Perché la vedo di segnale Teoricamente Teoricamente È forse un aeroporto Aspetta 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 Forse sì Forse no Chi lo sa Chi lo sa Si Bello L'aeroporto Vai che si gode Vai che si gode Adesso il Kumandone Fa l'atterraggio Con lo space shuttle Roger Roger Ho trovato L'aeroporto Due ce ne sono Andiamo su quello Più piccolo Per massima difficoltà Vai però Cazzo è una carretta Sto shuttle di merda Dai Dai Ho un po' accelerato Oddio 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 Vai per il miracolo Ragazzi Atterrare Atterrare con uno Space shuttle Che già il Kumandone Ha fatto degli atterraggi Strepitosi Con aeri Molto molto più lenti Con questo Prevedo cose Scioccanti Alleniamoci con la pista Che non so Che sarà Austria Svizzera Non so Penso Austria O Italia Non lo so Italia Penso di no Però Vabbè Chi cazzo Se ne c'ava Andiamo Probabilmente Ragazzi Probabilmente Sono a 600 800 100 Miglia Orarie Oddio Eccoci qua Eccoci qua Eccoci qua Dai che ci siamo Dai Kumandone Fa il miracolo Siamo a Milano Cazzo Siamo Aspetta Vediamo un attimo No Aspetta Così Però Zoom Che pippone Vabbè Fuori sicuro Polonia Vabbè Insomma Siamo da qualche parte Se ne riesco a orientarmi Polonia No Boh Germania Germania Dai Votiamo per la Germania Attenzione No Non posso dannistarla Con questo cazzo Di aereo Frena No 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 Vai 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 con lo space Vai di space shuttle Andiamo qua sui campi Andiamo qua sui campi Aia Frena Frena Strozzo Frena Strozzo C'è anche il ghiaccio Cazzo Frena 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 Dai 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 Senti Dai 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 Frena Su sto ghiaccio Di merda Non va Non va Non va Non va Non va Dai Senti Che rumore Che rumore Vaffanculo No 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 E allora sfidiamo tutto Chi se ne frega E tentiamo Ancora la risalita Verso lo spazio Tu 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 Dai vecchio Dai vecchio Dai vecchio Vai su Andiamo su Non troppo Non troppo dritti Dai Dai Tira fuori Tutta la tua potenza Space shuttle Il cielo è sempre più blu Il cielo è sempre più blu Il cielo è blu Il cielo è blu Dai vai su Vai su Vai su Vai su Vai su Cazzo Dai Dai che siamo fuori da tutto Attenzione Se non esco più a controllarlo Cazzo Scende la notte Oddio Quando cazzo sono Beh dai Vedi si intravede qualcosa Ma siamo troppo Eh siamo troppo distanti Non ce la fa Non ce la fa ragazzi Allora Con questo sfondo Con lo spazio vicino a noi Eccolo qua Vediamo già Vedo già le stelle Il buio Ecco Con questa cartolina Un saluto dal comendone Ciao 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 !